Qua i tempi si passava Qua c'è un'esagerazione se vuoi Perché è tutto sporco Eh? Chi è che c'è indietro? Tanto ci fermiamo qua Chi è di qua? Chi è di qua? Eh! Ah questa qua! La absurda questa qua! Va va! Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Perché mi hai spinto su? Questa è la zona della guerra. Perché poi arrivavamo un pezzo più su e poi tornavamo giù. No, perché è un po' sporca.